lo sai chi sono sì ho una mezza idea voglio vedere il pinguino non so di che parli amico qual è il problema dice che vuole vedere il pinguino pinguino qui non c'è ho provato a dirglielo levati dai piedi hai capito quella tutina ti si sporca tutta di sangue mio o vostro un po' di pinguino Ehi! Mettila giù! Ti faccio saltare la netta! Ehi! Fermo! Fermo! Calmo! Facci piano, tesoro! Cercavi me! Hai conosciuto i giavelli? Accidenti! Sai come ti dipingono! Non è vero? Lo siamo tutti e due! Come stai? Mi chiamo Oz! Chi è lei? Credimi, non lo so, capo. Saremo anche usciti nello stesso momento, ma... non stavo con loro. Tutto ok, baby. Mister Vendetta qui non... non morde. Vieni! Grazie, dolce. Tieni, campione. Voglio sapere chi è. E cosa c'entra con la sua morte. La morte di chi? Del sindaco. Del sindaco? Cazzo, è vero, ma guarda! Non costringermi a farlo. Meglio che stai attento. Conosci la mia reputazione? Sì, come no. E tu la mia? Senti... Sono solamente il titolare qui, ok? Quello che fa la gente... Non ha niente a che vedere con me. Ti dico una cosa. Chiunque lei sia... È una gran figa. Perché non chiedi alla moglie di Mitchell? Magari lei lo sa. Che c'è? Troppo presto? Se ti serve qualcos'altro, chiamami. Sì... Mi sei. Mi sei. Di sosiale può. Mi sei. Mi sei.